vi benedica. A te la parola, Presidente. Amen, amen. Pace di Cristo a tutti, popolo di Dio, pastori, leader, fratelli da ogni parte, da dove ci seguite. Dio vi benedica. Siamo contenti questa sera per questo privilegio che abbiamo ancora una volta in questo mese, stare presenti nel nostro secondo appuntamento, nella sessione, degli ultimi tempi. Siamo onorati questa sera, fratelli, vi ringraziamo, grazie per stare connessi. So che altri si connetteranno fra poco, altri sono connessi attraverso le chiese, i fratelli stanno insieme. Questo è anche un momento per stare insieme, sia come chiesa, ma anche come famiglia, poter stare insieme e poter ascoltare parola di Dio. È un privilegio per il comitato direttivo, fratelli, avere con noi il dottor Pereira, il missionario del Portogallo, e lui il nostro conferenzista per la seconda volta questa sera. E siamo veramente, lo ripeto perché è un privilegio, perché nell'ultima sessione abbiamo ricevuto benedizioni, Quindi la abbiamo, cassa stavo parlando. abbiamo ascoltato testimonianze, abbiamo ascoltato Alza, alza, alza al massimo. abbiamo sentito Alza, alza. quanto è stato importante quella sessione dell'ultima volta e credo che ancora questa sera il Signore ci parlerà attraverso il fratello proprio su questo tema importante, fratelli. Credo che tutto è importante nella Chiesa. Abbiamo importante della strategia di Gesù, abbiamo l'importanza di stare insieme, della comunione, dell'amore, della formazione, dei nostri culti domenicali, l'attività che abbiamo nelle chiese, lo stare insieme, ma abbiamo ugualmente la necessità di ascoltare questa sessione degli ultimi tempi, fratelli. Voi sapete che viviamo tempi difficili e ogni giorno il Signore ci parla attraverso il compiersi delle profezie. Quindi, fratelli, non voglio perdere altro tempo. Abbiamo il nostro pastore, vescovo tesoriere, pastore Benedetto, che lui tradurrà in italiano e Dio lo benedica per questo lavoro e quindi voglio dare subito la parola e dare il benvenuto. Paz de Cristo, hermano, doctor misionero, Portogallo, pace di Cristo. Amén. Paz de Cristo. Bienvenido en esta segunda sesión aquí en Italia a través este medio de online. Dios lo bendiga. A te la palabra, hermano. Dios lo guida. Es un placer tenerlo aquí con nosotros. Otra vez. Dios los bendiga. Mu- Muchas gracias. Les saludo con la paz de Cristo, Obispo Chipola, mesa directiva, amados hermanos pastores y líderes de toda Italia. Vi saluto con la pace di Cristo, Vescovo Cipolla e tutti i leader e chiese d'Italia. Agradezco a Dios y también a vuestros líderes por esta amable invitación. Ringrazio Dio e anche i vostri libri per questo piacevole Recording in progress. invito. Dios les bendiga muy ricamente, mis hermanos. Es una alegría estar nuevamente junto a todos ustedes. Dio vi benedica, è una gioia stare ancora una volta con voi. Quisiera solicitar si es posible que hagan coanfitrión a mi hijo Ezequiel para que nos pueda compartir la presentación. Volevo chiedere se potevate abilitare mio figlio Ezechiele come coamministratore per fare la presentazione Muchas del- gracias. dei file. Muchas gracias también, Pastor Benedetto, por ser un fiel intérprete. Grazie ancora al Pastore Benedetto per interpretare. Gloria a Dios. Amados hermanos, como seguramente ya se les anunció, Fratelli, come già vi è stato annunziato, quiero compartir con ustedes el tema dispensaciones bíblicas y juicios de Dios. voglio condividere con voi il tema dispensazioni bibliche e il giudizio di Dio. En la palabra de Dios, hermanos, se nos exhorta a procurar con diligencia presentarnos a Dios aprobados, La parola di Dio ci esorta a presentarci diligentemente approvati davanti a Dio, como obreros que no tienen de qué avergonzarse, come operai che non hanno di che vergognarsi, que trazan bien la palabra de verdad. ma che usano bene la parola di verità. Esto se encuentra en segunda a Timoteo 2:15.
È scritto in 2 Timoteo 2,15. Hay una versión inglesa de este pasaje, mis hermanos, In una versione inglese que dice que divide bien la palabra de verdad. è detto che divide bene la parola di verità. Y esto da a entender que al interpretar la Biblia Questo ci fa capire che nell'interpretare la Bibbia se debe hacer una distinción o separación correcta de las cosas, si deve fare una distinzione, una separazione corretta delle cose, evitando las mezclas erróneas. evitando di mescolare cose in maniera errata. ¿Por qué debemos hablar de dispensaciones, hermanos? Perché dobbiamo parlare di dispensazione? Bueno, el propósito de hablar sobre ellas es ayudarnos a organizar y comprender correctamente las verdades de la palabra de Dios. Ok, lo scopo è di aiutarci a organizzarci e comprendere la parola di Dio. Los apostólicos tenemos una teología dispensacionalista. Noi apostolici abbiamo una teologia dispensionalista. Esto significa que nosotros creemos que Dios en su trato con el hombre Questo significa che noi crediamo che Dio, nel momento in cui ha interagito con l'uomo, Él ha establecido dispensaciones o administraciones lui ha stabilito delle dispensazioni, ovvero delle amministrazioni, dei modi, modus operandi, a través de las cuales recompensa o castiga respectivamente su obediencia o desobediencia. e attraverso questo lui castiga o premia la disubbidienza piuttosto che l'obbedienza. Hebreos 11:3 dice lo siguiente: In Ebrei 11:3 è scritto: por la fe entendemos haber sido compuestos los siglos per fede intendiamo che l'universo è stato formato o las edades per mezzo della parola. por la palabra de Dios. Gloria a Dios. Estas edades o siglos en su sucesión lógica Questa età, oppure altrimenti detti secoli nella loro successione logica, son, hermanos, la columna vertebral de la Biblia sono la colonna vertebrale della Bibbia y de ellas fluyen sus enseñanzas cardinales y en ellas encontramos la verdad para nuestra vida. da esse fluiscono gli insegnamenti principali che scaturiscono le maggiori verità della Bibbia. Entonces, el orden o clasificación adecuada de la verdad divina que enseguida veremos E allora ordinare in maniera adeguatamente le verità che andremo fra poco a esporre nos librará de muchas confusiones como las que hoy hay en la interpretación bíblica. ci libererà da confusione, come a volte anche c'è anche oggi, nell'interpretare vari passaggi biblici. Como dijo San Agustín, Come distinguid los períodos o dispensaciones y las escrituras armonizarán solas. Come disse Agostino, distingui i periodi e le scritture si armonizzeranno da sole. Gloria a Dios. La verdad dispensacional entonces es muy importante para dividir correctamente la palabra de verdad. Allora lo schema dispensionale è molto importante per poter dividere correttamente la parola. Si, por ejemplo, tomásemos una verdad de una dispensación diferente de la nuestra, Se noi facciamo riferimento a una verità che appartiene a una dispensazione diversa dalla nostra y tratásemos de aplicarla a la nuestra, a la actual, caeríamos en un error doctrinal, hermanos. e cercheremmo invece di adattarla e applicarla alla nostra dispensazione, commetteremo un grande errore. Voy a dar dos ejemplos comunes de verdades dispensacionales que se aplican equivocadamente. Vi darò 2 esempi di verità dispensionali che vengono applicate in maniera errata. La obligación de guardar el día sábado, por ejemplo. Il comandamento di osservare il sabato. Esta obligación
no pertenece a la gracia, sino a la ley, como ya sabemos. Questo obbligo, questo comandamento non appartiene alla grazia, ma, come ben sappiamo, alla legge. Es decir, ha quedado sin efecto. E questo significa che è attualmente inefficace. Pero todavía hay grupos cristianos que insisten en practicar el sábado. Ma ci sono oggi gruppi cristiani che insistono nel osservare il sabato, Porque no entienden la verdad de las dispensaciones. perché non hanno afferrato la logica delle dispensazioni. Otro ejemplo de error Un altro esempio di errore es el de los 144.000 sellados. è dei 144.000 segnati. Ellos no tienen relación con la gracia, ellos no pertenecen a la iglesia. Loro non appartengono alla Chiesa, non appartengono quindi alla dispensazione della grazia. Estos 144.000 van a aparecer en la gran tribulación. Questi si riferiscono alla grande tribolazione, appariranno là, in quel momento. Y Apocalipsis es claro diciendo que son judíos o israelitas. E Apocalisse è abbastanza chiaro dicendo che sono israeliti. Pero a veces hasta cantamos, Juan vio el número de los redimidos. Però a volte cantiamo anche il canto che parla di questo, che Giovanni vide il numero e in quel numero ci sono anch'io. Pero ese es un canto trinitario de gente que no entiende las dispensaciones. È un canto trinitario di persone che non hanno afferrato il concetto della dispensazione. Por eso, y en razón de lo que venimos diciendo, Per tutto questo che stiamo dicendo, el apóstol Pablo tuvo que ser muy insistente sobre la necesidad de dividir correctamente las verdades bíblicas. l'Apostolo Paolo fu molto insistente nel ribadire di dividere adeguatamente le verità bibliche. Por ejemplo, él le advirtió a los romanos, no estáis bajo la ley, sino bajo la gracia. Romanos 6:14. Lui avvertì i Romani 6,14, non state sotto la legge, ma sotto la grazia. Gloria a Dios. Vamos entonces, hermanos, a definir estos términos teológicos, dispensación y juicio. E allora vogliamo definire questi termini teologici, dispensazione e giudizio. Comencemos por dispensación, que quiere decir administración. Cominciamo con dispensazione, significa amministrazione. O sea, una dispensación es un periodo bíblico de tiempo Cioè è un periodo biblico di tempo durante el cual Dios trata con el hombre de un modo particular, durante il quale Dio tratta con l'uomo in un modo particolare, sobre todo en lo relativo a la ley y el pecado. e in modo particolare soprattutto per quello che concerne la legge e il peccato. Obviamente la ley de Dios y el pecado del hombre, ¿verdad? Ovviamente la legge di Dio e il peccato dell'uomo. En cada dispensación, mis hermanos, Dios prueba la obediencia del hombre In ogni dispensazione Dio prova l'ubbidienza dell'uomo en relación a una revelación definida de su voluntad. in relazione a una definizione della sua volontà, una rivelazione definita della sua volontà. Cada dispensación comienza con una revelación, con un pacto, Ogni dispensazione comincia con una rivelazione e con un patto, a lo que estamos llamando ley divina. quella che comunemente chiamiamo legge divina. Y cada dispensación termina en una crisis provocada por la desobediencia del hombre. E ogni dispensazione termina con una crisi provocata dalla disubbidienza dell'uomo. Gloria a Dios. Juicio, por otra parte, Giudizio, d'altronde, y siempre hablando desde el punto de vista teológico, parlando sempre da un punto di vista teologico, es un proceso por el cual Dios pide cuentas a sus criaturas acerca de su conducta. è un processo attraverso il quale Dio chiede conto alle sue creature circa la loro condotta para decidir en consecuencia su destino. e in tal modo decidere conseguentemente sul loro destino. Y hemos tenido el cuidado de usar la palabra criaturas y no hombre,
abbiamo avuto l'accortezza di usare la parola creature, non uomini, porque creemos que Dios no solo juzga al hombre, también juzga a los ángeles. perché noi crediamo che Dio non giudica solo gli uomini, ma anche angeli. Entonces, juzgar equivale a separar para dar una recompensa o un castigo. E allora giudicare equivale a separare per attribuire una ricompensa o un castigo. Como cuando el papá o la mamá llevan a su hijo en privado y ahí lo corrigen. Come quando papà o la mamma portano il loro figlio in privato e là gli danno la correzione. O lo felicitan si se portó bien. Oppure si complimentano se si è comportato bene. Juzgar no tiene una connotación positiva o negativa, es una palabra neutra. Giudicare è una parola neutra che non è necessariamente positiva o negativa. Por ejemplo, la iglesia será separada del mundo para recibir galardones y vida eterna. Ad esempio, la Chiesa sarà separata dal mondo per ricevere doni e vita eterna. O sea, si juicio es separar, Allora, se il giudizio è separare, en este caso es un buen juicio, in questo caso è un buon giudizio. porque la iglesia no va a ser castigada, sino recompensada por Dios. E la Chiesa non sarà castigata, se no, ma ricompensata. Entonces, el levantamiento de la iglesia es en sí mismo un juicio de Dios. Allora, il rapimento della Chiesa in se stesso è un giudizio, Es vida eterna para nosotros è vita eterna per noi che ne facciamo parte, y della es Chiesa, confusión perpetua para los que se quedan. e viceversa per coloro che restano è confusione eterna. Muy bien, ahora que hemos definido dispensación y juicio, Ora che abbiamo definito questi termini, dispensazione e giudizio, podemos hablar de la verdad dispensacional, de la doctrina dispensacional. allora possiamo parlare della dottrina dispensazionale. De acuerdo con la Biblia, mis hermanos, hay 7 dispensaciones o periodos bíblicos de administración de la justicia divina. Secondo la Bibbia ci sono 7 amministrazioni, dispensazioni e amministrazioni della giustizia di Dio. Tenemos la inocencia, la conciencia, el gobierno humano, L'innocenza, la coscienza, il governo umano, la promesa, la ley, la gracia y el milenio o reino de Cristo. la promessa, la legge, la grazia e il millennio o regno di Cristo. He dejado de lado allí una palabra que es tribulación Ho saltato quella parolina tribolazione y voy a explicarles en unos minutos por qué no la mencioné. e vi spiegherò brevemente perché non l'ho menzionata. Ahora, si ustedes miran la línea de tiempo que está en su pantalla, Se voi osservate la linea del tempo che sta lì al video, podrán ver, además de los nombres de las dispensaciones, su duración en años. oltre al nome potete anche osservare la durata in anni, 1656, 427, etc. 1656, 427, eccetera. Si sumamos los primeros números hasta la gracia, Se sommiamo i primi numeri fino alla grazia, nos daremos cuenta, hermanos, que estamos muy próximos a los 6000 años. ci rendiamo conto che siamo molto vicini a 6.000 anni De eso también vamos a hablar próximamente. e di questo parleremo anche prossimamente. Por ahora solo quiero decirles que las primeras 4 dispensaciones ya están cumplidas. Voglio solo dirvi ora che le prime 4 dispensazioni sono già compiute. La quinta ha quedado inconclusa La quinta è rimasta incompleta y ahora nos hallamos en la sexta, que es la gracia, e ora ci troviamo nella sesta, che è la grazia, que muchos llaman la dispensación de la iglesia. che molti chiamano anche la dispensazione della Chiesa. Dispensación que, por cierto, se está acabando, como sabemos. È una dispensazione che certamente sta terminando, come già sappiamo.
Cuando termine la gracia, o sea, cuando la iglesia salga de aquí, Quando termina la grazia, cioè a dire quando la Chiesa non ci sarà più, vendrá la gran tribulación, que es un periodo de 7 años de gran sufrimiento en la tierra. ci sarà la grande tribolazione, che è un periodo di 7 anni di sofferenze che ci saranno sulla terra. ¿Qué es la gran tribulación, hermanos? Che cos'è la gran tribolazione? En términos dispensacionales. In termini dispensazionali. Bueno, no es otra cosa que la 70ª semana de Daniel Non è altro che la 70ª settimana di Daniele, o semana número 70, si usted prefiere, que el profeta Daniel visionó. quindi la numero 70, quello che il profeta vide. Esta 70ª semana va a marcar el final definitivo de la ley. Questa 70ª settimana segnerà la fine della legge. Le recomiendo leer el capítulo 9 de Daniel para entender mejor este punto. Vi raccomando di leggere il capitolo 9 di Daniele per comprendere meglio questo punto, Pero brevemente quiero dejar una explicación. ma vi voglio dare una piccola spiegazione. En ese capítulo Daniel ve 70 semanas de años. In questo capitolo Daniele vede 70 settimane di anni. Cada semana 7 años, por lo tanto 70 por 7, 490 años. Ogni settimana 7 anni, pertanto 70 per 7, 490 anni. Nuestro hermano Benedetto es bueno para los cálculos, ¿verdad? Gloria a Dios. Hermanos, 69 semanas, E allora, fratelli, 69 settimane es decir, 483 años, significa 483 anni. ya se cumplieron. E già si sono adempiuti questi. Son los años que transcurrieron desde que inició la reconstrucción de Jerusalén Sono gli anni che sono trascorsi dalla ricostruzione di Gerusalemme bajo el rey Artajerjes de Persia sotto il re Artaserse di Persia hasta la crucifixión de nuestro Señor Jesucristo. fino alla crocifissione di Gesù Cristo. 69 semanas se completaron ahí. E 69 settimane si sono già adempiute. ¿Y qué pasó con la semana 70? E che è successo con la 70ª? Bueno, como venimos diciendo, la semana 70 se va a cumplir durante la gran tribulación. E come abbiamo detto poco fa, la 70ª si compirà durante la grande tribolazione, Que va a durar 7 años. e durerà appunto 7 anni. Y cuando a su vez la gran tribulación termine, mis hermanos, E quando la grande tribolazione termina a sua volta, comenzará la última dispensación bíblica que ustedes están observando ahí, comincerà l'ultima dispensazione biblica, quella che potete leggere sul video, que es el reino milenial de nuestro Señor è Jesucristo. il regno millenniale di Gesù Cristo. Gloria a Dios. ¿Estamos bien, hermanos, hasta ahora? Amen. Va tutto ok? Tutto chiaro? Les he dado un recorrido de 6.000 años en 5 minutos. Vi ho dato una panoramica di 6.000 anni in 5 minuti. Ahora vamos a regresar con esta línea de tiempo un poquito, Ora torniamo su questa linea di tempo, pero quiero antes decirles que cada dispensación bíblica comienza con un pacto. ma vi voglio dire che ogni dispensazione biblica comincia con un patto. Vamos a avanzar. Andiamo. Es interesante notar, hermanos, que cada dispensación llega con un acuerdo o pacto entre Dios y el hombre. Quindi ogni dispensazione inizia con un patto fra Dio e l'uomo. Y también es importante notar que Dios es el autor de cada pacto. È anche interessante notare che Dio è l'autore del patto, di ogni patto. Esta cuestión, hermanos, es muy importante E questo è molto importante, porque existen muchos teólogos y líderes que enseñan que podemos proponerle pactos nosotros a Dios. perché ci sono alcuni che credono e insegnano che noi possiamo proporre patti a Dio, Pero nunca en la Biblia encontramos
al hombre haciendo pacto con Dios. Però questa cosa mai la troviamo nella Bibbia, l'uomo che propone il patto a Dio. Y sí encontramos a Dios proponiendo pactos al hombre. Ma viceversa troviamo Dio che propone patti agli uomini. O sea, la iniciativa es de Dios. Cioè l'iniziativa è di Dio. Y en cada pacto Dios establece las condiciones que el hombre debe cumplir. E in ogni patto Dio stabilisce le condizioni, quello che l'uomo deve adempiere, Como si de un contrato se tratase. come se si trattasse di un contratto. A cambio, Dios promete bendiciones. In cambio, quindi nell'osservanza di questo patto vengono promesse benedizioni. Veamos cuáles son los 7 pactos que Dios ha hecho con el hombre. Vediamo un poco quali sono questi 7 patti. Tenemos el pacto edénico, Il patto dell'Eden, hecho con Adán y Eva en el huerto del Edén. fatto quindi con Adamo ed Eva nel giardino. Este pacto estaba condicionado a la obediencia del hombre. Questo patto era condizionato all'obbedienza dell'uomo. Allí en Génesis 1, en Génesis 2. Genesi 1 e 2. Tenemos también el pacto con Adán, Poi abbiamo il patto con Adamo, que fue hecho después de la caída en pecado de Adán y Eva. che fu stipulato dopo della caduta di Adamo ed Eva. Este se encuentra en Génesis 3 E questo è Genesi 3. y fue un pacto incondicional. Questo fu un patto incondizionale. O sea, Dios se comprometió él solo Dio si impegnò lui solo de que enviaría un Salvador. che avrebbe inviato un Salvatore. Esa es la primera profecía mesiánica en la Biblia. È la prima profezia messianica contenuta nella Bibbia. Me gustaría explicar más, pero el tiempo no nos alcanzaría. E mi piacerebbe soffermarmi ancora, ma il tempo non è sufficiente. Tenemos el tercer pacto que fue hecho con Noé después del diluvio. E poi c'è il terzo patto, fu fatto con Noè dopo il diluvio. Otra vez un pacto incondicional Anche questo è un patto senza condizioni y para toda la humanidad. e per tutta l'umanità. Esto usted lo puede encontrar en Génesis capítulos 8 y 9. Genesi 8 e 9, sta là. Este es un pacto que todavía está en vigor. È un patto che è ancora in vigore. No sé si se puede traducir la palabra traslapa. Es un poco difícil. È trasversale, quindi abbraccia più epoche, Porque salta hacia varias dispensaciones. quindi attraversa varie dispensazioni. Excelente. Por eso todavía vemos el arco iris en el cielo, hermanos. Perciò ancora anche noi possiamo vedere l'arcobaleno nel cielo, Porque esa fue la señal del pacto de Dios con Noé. perché questo l'arcobaleno fu il segno del patto che Dio fece con l'uomo. En cuarto lugar tenemos el pacto con Abraham, Poi il quarto è il patto che Dio fece con Abramo, un pacto nuevamente incondicional ancora una volta un patto senza condizioni, que fue confirmado después a Isaac, su hijo, y después a su nieto Jacob. e che fu confermato a suo figlio Isacco e suo nipote Giacobbe. Esto lo podemos encontrar en Génesis 12, 26 y 28. Lo possiamo trovare in Genesi 12, 26 e 28. También tenemos el pacto con Moisés, Abbiamo il patto con Mosè, que fue hecho allá en el monte Sinaí después del éxodo hebreo o de la salida de Israel de Egipto. che fu fatto là nel Monte Sinai dopo l'uscita dell'Egitto, dopo l'uscita dell'Egitto, sì. Aquí ya estamos en el libro de Éxodo, capítulos 20, 21, 24, Già siamo nel capitolo dell'Esodo dal 20 in avanti, 25, 40. 25, 40, Es una lectura muy larga. lettura estesa. Tenemos el sexto pacto, hermanos, que es el de la cruz, Poi c'è il sesto patto, quello della croce, el que Jesús llamó el nuevo pacto quello che Gesù chiamò il nuovo patto y que estamos recordando especialmente en esta semana, ¿verdad? e che stiamo ricordando particolarmente in questa settimana. Y este pacto, hermanos,
rige desde aquel Pentecostés en el aposento alto de Jerusalén hasta hoy. Questo patto parte da Gerusalemme nell'Alto Solaio e arriva fino a noi oggi. Ahora, este es un pacto condicional, Questo è un patto con condizioni, è condizionato, porque se aplica bajo la condición de que el hombre crea en Jesucristo perché si applica alla condizione che l'uomo ha in Gesù Cristo. y obedezca a su evangelio. E quindi creda e obbedisca all'Evangelo. Y aquí hay decenas y decenas de referencias bíblicas que no voy a citar, E qua le referenze sono così tante che non posso citarle, porque quiero también mencionar el séptimo pacto, que es el pacto con Israel. perché voglio menzionare anche il settimo patto, quello con Israele. En realidad, este pacto es anterior al de la cruz, Veramente questo patto, il settimo, è anteriore a quello della croce, pero lo hemos puesto después porque aún no rige. ma l'abbiamo messo dopo perché ancora non è iniziato. Él va a regir, Él se va a cumplir cuando Cristo venga por segunda vez. Perché inizia quando il Signore Gesù Cristo tornerà per la seconda volta, Cuando nuestro Señor Jesucristo se manifieste en el mundo quando Gesù si manifesterà nel mondo y se reúna de nuevo con su pueblo Israel. e si unisce di nuovo al suo popolo Israele. Nuevamente hay muchas escrituras sobre este pacto, Anche qua ci sono molte scritture, pero particularmente Mateo 26 y Jeremías 31. però particolarmente Matteo 26 e Geremia 31. También el libro de Hebreos capítulo 8 lo menciona. Anche Ebrei 8 lo menziona. Y quiero, hermanos, mencionar un pacto diferente E voglio nominare voglio citare ancora un patto diverso, porque este pacto no marca el comienzo de una dispensación como todos los otros, perché questo non segna l'inizio di una nuova dispensazione come gli altri, pero merece ser mencionado y es el pacto de Dios con David. però merita di essere menzionato perché è il patto di Dio con Davide. Gloria a Dios. Esto lo podemos encontrar en el segundo libro de Samuel, capítulo 7, Lo possiamo trovare in 2 Samuele capitolo 7 y nuevamente en Jeremías, capítulo 33. e anche in Geremia 33. Me gustaría también hablar un poco más sobre eso, pero no tenemos tiempo esta vez. Mi piacerebbe parlarci, però non abbiamo tempo. Lo que quería resaltar aquí, hermanos, es que cada dispensación comenzó con uno de estos pactos. Quello che mi piace sottolineare è che ogni dispensazione è iniziata con un patto. Pueden ver ustedes los pactos que están en pantalla Li potete vedere là sul video. y entonces pensar en la inocencia, en la conciencia, en el gobierno humano, en la promesa, Allora potete pensare nell'innocenza, nella coscienza, il governo umano, nella promessa, en la ley, en la la gracia, en legge, el la grazia, milenio, il millennio. y entonces verán la correspondencia que hay, ¿verdad? E allora voi potete vedere la corrispondenza che c'è fra queste cose. Ahora observemos en detalle cada dispensación bíblica. Ora osserviamo in dettaglio ogni dispensazione biblica. Tenemos la primera dispensación, la de la inocencia, Abbiamo la prima dispensazione, quella dell'innocenza, que comenzó, como ya dijimos, con la creación y terminó con la caída del hombre. iniziò con la creazione e terminò con la caduta dell'uomo. En aquel gráfico, en aquella línea de tiempo que ya les mostré, In quella linea del tempo che abbiamo visto all'inizio, colocamos unos puntos suspensivos al comienzo, c'erano dei puntini sospensivi all'inizio, porque nadie sabe cuánto tiempo duró la dispensación de la inocencia. perché non si sa quanto è durata questa dispensazione. Tenemos que recordar que Adán y Eva eran inmortales Dobbiamo ricordare infatti che Adamo ed Eva erano immortali y es muy probable que su edad se comenzó a contar después que pecaron. ed è probabile che la loro età si sia iniziata a contarla dopo che hanno peccato. Antes del pecado no era necesario contar los años porque nadie moría. Prima del peccato non era necessario contare gli anni perché non si moriva.
Así que pueden haber pasado miles y miles de años, quizá. E quindi chissà, forse sono passati migliaia di anni. Ujú. ¿Cuál era la responsabilidad del hombre durante la inocencia? Qual era la responsabilità dell'uomo durante l'innocenza? Era algo muy simple, el hombre debía escoger entre la palabra de Dios o las declaraciones de Satanás. Era molto semplice, l'uomo doveva scegliere tra la parola di Dio e la dichiarazione di Satana. ¿Cuál fue el fracaso del hombre y cuáles fueron las consecuencias de este? Quale fu l'errore dell'uomo e la conseguenza relativa? Bueno, como sabemos, el hombre decidió creer a Satanás antes que a Dios. E come sappiamo, l'uomo scelse di credere a Satana anziché a Dio. Entonces el juicio vino sobre el hombre, E allora venne il giudizio sull'uomo, pero también vino sobre la tierra y sobre Satanás. però venne anche sulla terra e su Satana. Allí es que surge la necesidad de un Salvador E là sorse la necessità di un Salvatore. y también es dada la primera promesa de que ese Salvador vendría algún día. E viene data la prima promessa che questo Salvatore sarebbe venuto. Luego tenemos la dispensación de la conciencia, Poi abbiamo la dispensazione della coscienza, que duró 1656 años, che durò 1656 anni, casi 17 siglos, quasi 17 secoli, desde la caída del hombre en Edén hasta el diluvio de Noé. dalla caduta dell'uomo fino al diluvio di Noè. En este tiempo el hombre debía escoger entre el bien y el mal, In questo tempo l'uomo doveva scegliere tra il bene e il male. pero como sabemos se empeñó en hacer el mal. Ma come sappiamo, purtroppo si dedicò al male. Ese fue su fracaso durante esta dispensación. Questo è stato il suo errore durante questa dispensazione. El hombre resultó ser sumamente malo L'uomo si risultò essere molto cattivo y la tierra se llenó de violencia, e la terra fu piena di violenza de pecado. e di peccato. ¿Cuál fue el juicio que vino como resultado? E quale fu il giudizio come risultato? El diluvio, mis hermanos. Il diluvio. Aunque por la misericordia de Dios 8 personas sobrevivieron Anche se per la misericordia di Dio 8 persone sopravvissero y una nueva dispensación comenzó. e cominciò una nuova dispensazione. Por eso Cristo dijo que en estos días sería como en los días de Noé, E perciò il Signore disse in un'occasione che i nostri giorni sarebbero stati come quelli di Noè, porque una nueva dispensación se acerca. perché una nuova dispensazione si avvicina. Como pueden ver, hermanos, la tercera, la del gobierno humano, Come potete vedere, la terza fu il governo umano, fue esa nueva dispensación que comenzó. fu quella che cominciò, la nuova. Esta dispensación comienza en el momento en que Noé y su familia descienden del arca Questa dispensazione inizia nel momento in cui Noè e la sua famiglia escono dall'arca y Dios por primera vez le da al hombre la responsabilidad de gobernar. e per la prima volta Dio dà all'uomo la responsabilità di governare. A Adán le había dicho que gobernase sobre el reino animal, Ad Adamo gli viene detto di governare sul mondo animale, pero a Noé le agrega la responsabilidad de gobernar sobre el hombre también. però a Noè viene aggiunta la responsabilità di governare anche sugli uomini. Y comienza esta dispensación que iba a durar 427 años apenas. Così comincia questa dispensazione che dovrà durare 427 anni. Porque un día, hermanos, Dios decide confundir los idiomas, las lenguas, Perché un giorno Dio decide di confondere le lingue y se acaba entonces una era en que Noé estaba gobernando. e finisce un'era in cui Noè stava governando. ¿Cuál fue el fracaso del hombre en esta tercera dispensación? Quale fu l'errore, lo sbaglio dell'uomo in questa terza dispensazione? Bueno, Noé mostró que el hombre no es capaz de gobernarse a sí mismo. Noè dimostrò che l'uomo non era capace di governare se stesso. Noé no pudo con sus propias debilidades Noè non potette a causa delle proprie debolezze y por eso tampoco fue capaz de gobernar a otros. e per questo nemmeno fu capace di governare su altri. Se produce una rebelión política y religiosa
si produsse una ribellione politica e religiosa, una Los, confusione ho- politica. los hombres construyen o intentan construir una torre en Babel Loro cercano di costruire una torre in Babele y Dios se enoja. e a Dio non gradisce. Viene la confusión de idiomas Viene la confusione delle lingue y por eso tiene trabajo nuestro hermano Benedetto esta noche. e per questo il fratello Benedetto deve lavorare stasera. Y llega el desacuerdo entre los hombres E arriva il disaccordo fra gli uomini y se dispersan por todo el planeta. e si disperdono per tutto il pianeta. Entonces comienza la cuarta dispensación que es llamada de la promesa. E là comincia la quarta dispensazione, quella della promessa. Esta dispensación comienza con el llamado de Dios a Abraham Questa dispensazione comincia con la chiamata di Dio ad Abramo y termina con el éxodo de Israel 430 años después. e termina con l'esodo di Israele 430 anni dopo. ¿Qué era lo que el hombre tenía que hacer? Qual era la cosa che l'uomo doveva fare in questo periodo? Bueno, Dios le dijo a Abraham que fuera a Canaán y se quedara ahí. Dio disse ad Abramo, vai a Canaan, resta là. Pero resulta que Abraham se demora, da vueltas, Ma risulta che Abramo va in giro, luego decide ir a Egipto, poi va in Egitto, que es un tipo del mundo para nosotros, che è figura del mondo per noi, del mondo non y, cristiano. y ahí está el fracaso del hombre en esta dispensación. E là c'è l'errore dell'uomo in questa dispensazione. Porque aunque Abraham es el padre de la fe, Perché anche se Abramo è il padre della fede, él demuestra que tiene dudas de la palabra de Dios. lui dimostra che dubita della parola di Dio. Ojalá esta noche no haya nadie aquí que tenga dudas de la palabra de Dios. Magari questa sera non c'è nessuno che abbia dubbio della parola del Signore. Y por causa de sus dudas, Abraham termina pidiendo alimento en Egipto. E a causa del suo dubbio, Abramo va a chiedere cibo in Egitto. Finalmente, hermanos, toda la casa de Jacob termina en Egipto. E alla fine tutta la casa di Giacobbe si trova in Egitto. Y el resultado, como sabemos, fue esclavitud, sufrimiento y mucha idolatría. E come sappiamo il risultato fu la schiavitù, sofferenza e idolatria. Pero aún así podemos ver la misericordia de Dios en la liberación y en la preservación de Israel. Ma possiamo vedere la misericordia di Dio nella liberazione e nella preservazione di Israele. Gloria a Dios. Llega la quinta dispensación, la dispensación de la ley, E arriva la quinta dispensazione, quella della legge, que es un periodo largo que va desde que Dios se manifiesta en Sinaí che è un periodo abbastanza lungo, ampio, da quando Dio si manifesta sul monte Sinai hasta la crucifixión de Jesús en el monte Calvario. fino al monte Calvario, la crocifissione di Gesù. Comienza en un monte y termina en otro monte. Inizia e termina in una montagna. Tuvo, hermanos, casi 1500 años de duración. Quasi 1500 anni. ¿Cuál era la responsabilidad en ese tiempo? E qual era la responsabilità in questo periodo? Israel debía guardar la ley que Dios le dio a Moisés. Il Signore, Israele doveva osservare la legge che il Signore aveva dato a Mosè. Esta ley incluye los 10 mandamientos y muchas otras leyes morales y civiles. E questa legge include i 10 comandamenti e molte altre leggi morali e civili. Lamentablemente Israel falló en guardar la ley E purtroppo Israele fallì nell'osservanza della legge. y paradójicamente crucificó al único hombre que guardó la ley por completo. E paradossalmente crocifisse l'unico uomo che l'aveva osservata integralmente, la legge. Principalmente por esto último es que Dios desechó a Israel. E principalmente per quest'ultimo fatto che il Signore rigettò Israele, Aunque no totalmente. anche se non totalmente. Hay una promesa que Dios le hizo a Abraham, recordemos. C'è una promessa che il Signore fece ad Abramo También una promesa que Dios le hizo a David, que ya mencionamos. e anche una promessa che il Signore ha fatto a Davide,
che y abbiamo en menzionato. fidelidad a esas promesas, E per fedeltà a queste promesse, Dios va a restaurar a Israel al final de los tiempos. Dio restaurerà Israele alla fine dei tempi. Pero ahora vamos a abrir un paréntesis para la sexta dispensación, Ma ora apriamo una parentesi per la sesta dispensazione, porque eso es la gracia, es un paréntesis dentro de la ley. perché questa è la dispensazione della grazia, cioè una parentesi all'interno della legge, Que comienza, hermanos, con el derramamiento del Espíritu Santo el día de Pentecostés che comincia con lo spargimento dello Spirito Santo il giorno di Pentecoste y va a terminar en el levantamiento de la iglesia. e terminerà nel rapimento della Chiesa. Esta dispensación ya cumple 2000 años, Questa dispensazione già sta compiendo 2000 anni, o sea, viene a ser la más extensa de e acuerdo a cioè, lo que sabemos. cioè a dire è la più lunga da quello che ci risulta. Y aunque solo nuestro Dios sabe el día y la hora en que va a terminar, E anche se solo il nostro Dio sa il giorno e l'ora in cui terminerà, hermanos de Italia, nosotros entendemos que el fin de la gracia es absolutamente inminente. ma Fratelli d'Italia, noi sappiamo che la fine di questa dispensazione della grazia è assolutamente imminente. Tal vez alguien quiere poner amén allí en el chat. Se volete potete mettere amen lì nella chat. Cristo viene, iglesia. Cristo viene, Chiesa. Cristo viene. ¿Qué debemos hacer? Che dobbiamo fare? ¿Cuál es nuestra responsabilidad en esta dispensación? Qual è la nostra responsabilità in questa dispensazione? Lo hemos dicho, creer en Jesucristo como nuestro Señor y Salvador. Abbiamo detto credere in Gesù Cristo come nostro Salvatore e Signore. Y, como dice Hechos de los Apóstoles, obedecer al Evangelio. E come dice Atti degli Apostoli, obbedire all'Evangelo. Gloria a Dios. Lamentablemente, hermanos, el hombre está fracasando en esto. E purtroppo l'uomo sta mancando in questo. No totalmente, Non totalmente, porque todavía está la iglesia del Señor, perché c'è la Chiesa del Signore, pero la mayoría de los hombres però la maggioranza degli uomini se ha vuelto idólatra, amante de sí mismo, è diventata idolatra, amante di se stessa, amante del placer, de las cosas del mundo, amante del piacere, delle cose del mondo, y cada vez desprecia más a nuestro Señor Jesucristo. e sempre di più disprezza il Signore Gesù Cristo. Es la verdad, hermanos, cada vez hay menos fe en la tierra. E la verità, progressivamente c'è sempre meno fede nella terra. Tanto así que Jesús mismo preguntó si cuando Él volviera hallaría fe en la tierra. È per questo che Gesù stesso pose la domanda: ma quando io ritornerò, ci sarà ancora la fede sulla terra? El hombre se ha hecho muy desobediente de Dios. L'uomo è diventato molto disobbediente alle leggi di Dio. Y como resultado de eso, Dios le ha entregado a la incredulidad y al engaño. E come risultato di questo, Dio li ha abbandonati all'incredulità e all'inganno. Dice el apóstol Pablo a los tesalonicenses que Dios les envía un poder engañoso para que crean a la mentira. Dice l'Apostolo Paolo nella lettera dei Efesini che Dio invia un potere di inganno per credere Para que crean a la mentira. affinché credano alle menzogne. Para que sean condenados todos los que lejos de creer a la verdad se deleitaron en la injusticia. Affinché siano, prima Tessalonicesi, Ahí lo he colocado en el chat para que crean, para que sean condenados todos los que lejos de creer a la verdad se deleitaron en la injusticia. Oh, sì. Allora, meglio che andava a memoria. Affinché credano alla verità si allontanano dal credere alla verità e si dilettano nell'ingiustizia. Gloria a Dios. Gracias, fratello Benedetto. Yo sé que estás haciendo un gran trabajo. Hermanos, y llega entonces el tiempo de la tribulación. E allora, fratelli, arriva il tempo della tribolazione. Y no es un error que colocamos nuevamente el número 5.
E non è un errore che abbiamo messo un'altra volta il numero 5, porque como hemos dicho, la tribulación hace parte de la ley. perché, come abbiamo detto, la tribolazione è parte della dispensazione della legge. Este es un corto periodo de solo 7 años È un periodo corto, solo 7 anni, que va del levantamiento de la iglesia hasta la segunda venida de Cristo. che va dal rapimento della Chiesa fino alla seconda venuta di Cristo. Durante la gran tribulación, la responsabilidad del hombre será adorar a Dios. Durante la grande tribolazione, la responsabilità dell'uomo sarà adorare Dio, Pero a la misma vez tendrá que rechazar la marca de la bestia, la marca del anticristo. e nel contempo rifiutare il marchio dell'anticristo. Y nosotros sabemos que eso será algo muy difícil de lograr. E sappiamo anche che sarà una cosa molto difficile da raggiungere. De hecho, Apocalipsis dice que la humanidad va a fracasar rotundamente. Di fatto Apocalisse già ci dice che l'umanità fracasserà, quindi completamente, quindi sbaglierà in questo. Y ni siquiera con todas las plagas que Dios va a enviar, E nemmeno con tutte le piaghe che Dio invierà, ni siquiera con todos los castigos que van a venir, e nemmeno con tutti i castighi, el hombre se va a arrepentir. l'uomo si ravvederà. Como resultado, hermanos, va a venir una gran destrucción E il risultato sarà una grande distruzione y gran parte de la humanidad va a morir. e gran parte dell'umanità morirà. De hecho, hermanos, más del 90% de la humanidad. Di fatto, fratelli, più del 90% dell'umanità. Incluso en el último día de la gran tribulación, cuando llegue la batalla del Armagedón. Comprendendo anche quelli dell'ultimo giorno della grande tribolazione, cioè nella battaglia di Armageddon. Hay un apunte ahí, van a estar meses enterrando a los muertos, dice la Biblia. Là c'è una nota in cui si impiegheranno mesi per seppellire i morti. También, hermanos, el anticristo y el falso profeta serán muertos y arrojados al lago de fuego. Anche l'anticristo e il falso profeti saranno uccisi e gettati nello stagno di fuoco. No sé cuántos sabían que esos dos inaugurarán el infierno, serán los primeros en llegar ahí. Non so quanti sanno che questi due sono coloro che inaugureranno l'inferno. Saranno Por quelli- último, hermanos, tenemos la séptima dispensación, que es la del milenio o el reino de Cristo, E poi infine abbiamo la settima, quella del millennio, cioè il regno di Cristo, que comienza en la segunda venida de Cristo y termina en el juicio final o juicio del gran trono blanco. e che inizia quindi con la seconda venuta di Cristo e termina con il giudizio finale, il giudizio del gran trono bianco. Como lo indica su nombre, durará 1000 años. E come lo dice il nome, durerà 1000 anni. Y la responsabilidad del hombre en esta dispensación será adorar a nuestro Señor Jesucristo, La responsabilità dell'uomo in questa dispensazione sarà adorare il Signore Gesù Cristo, quien va a gobernar la tierra desde Jerusalén. che governerà la terra da Gerusalemme. Me gustaría dar buenas noticias aquí, hermanos, Mi piacerebbe dare buone notizie in questo frangente, pero no tengo buenas noticias, ma non ce n'ho, porque el hombre nuevamente va a fracasar. perché l'uomo ancora una volta. La única diferencia con los fracasos anteriores L'unica differenza con i fallimenti precedenti es que el hombre ya no tendrà al diablo para echarle la culpa. è che l'uomo non avrà più già il diavolo per attribuire al diavolo la colpa, Porque Satanás va a estar atado durante todo el milenio. perché Satana sarà legato durante tutto il millennio. O sea, los demonios no van a estar operando en la tierra. Cioè, questo significa che i demoni non staranno operando in quel periodo sulla terra. Aún así, hermanos, el hombre va a pecar. Ma anche così l'uomo peccherà. El hombre va a fingir que obedece a Jesús. L'uomo va a Fingir, pretender que obedece. fingerà di adorare Dio, Pero en su corazón seguirá siendo rebelde. ma nel suo cuore continuerà a essere ribelle. Y cuando al final del milenio Satanás sea suelto por un poco de tiempo, E quando alla fine del millennio Satana sarà sciolto per un poco di tempo,
el hombre nuevamente va a elegir a Satanás en lugar de Dios. L'uomo nuovamente eleggerà Satana al posto di Dio. Por eso, hermanos, el cielo y la tierra tendrán que ser destruidos por fuego, E per questo il cielo e la terra dovranno essere distrutti col fuoco. porque la última oportunidad que Dios le dio al hombre, viniendo él mismo a gobernar, Perché l'ultima possibilità che Dio ha dato all'uomo nel momento in cui è venuto lui stesso a regnare, será desaprovechada nuevamente por el hombre, non sarà usufruita dall'uomo. será estropeada por nosotros, hermanos. Sarà un inciampo, non sarà usufruita dall'uomo. No nosotros porque la iglesia va a estar reinando con Cristo, pero sí aquellos que no hacen parte de la iglesia. Non ci riferiamo a noi come Chiesa perché noi saremo con Cristo regnando, ma ci riferiamo a coloro che non fanno parte della Chiesa. Cuando el Señor destruya el cielo y destruya la tierra que conocemos, Quando il Signore distruggerà il cielo e la terra che noi conosciamo, levantará un trono de justicia y hará que todos los hombres de todas las épocas comparezcan ante Él. alzerà un trono di giustizia, fare in modo che tutti gli uomini di tutte le epoche compariranno davanti a Lui. Mire por favor todas las dispensaciones que están ahí en su pantalla. Guardate le dispensazioni che stanno là a video. En todas ellas el ser humano fracasa. In ognuna l'uomo fallisce. Por eso Dios tiene que enviar un juicio al final de cada una. E allora per questo Dio deve inviare un giudizio alla fine di ciascuna. No es sorpresa, hermanos, Non è una sorpresa, porque ese juicio o castigo está establecido en cada pacto. perché questo giudizio è stabilito in ciascun patto. Dios siempre avisa antes lo que va a Dio hacer. sempre avvisa prima di quello che andrà a fare. Entonces, cada dispensación termina con un juicio. E allora ogni dispensazione termina con un giudizio. Vamos a avanzar. Tenemos, hermanos, la dispensación de la inocencia, La dispensazione dell'innocenza que acaba con el hombre expulsado del Edén y sometido a dolor y muerte. che termina con l'uomo espulso dall'Eden e inizia il periodo del dolore e della morte. Tenemos la dispensación de la conciencia, que acaba con un diluvio que extermina a la raza humana. La dispensazione della coscienza termina con un diluvio che distrugge la razza umana, Con la excepción de Noé y su familia, con ¿verdad? l'eccezione di Noè e sua famiglia, ovviamente. Tenemos la dispensación del gobierno humano, La dispensazione del governo umano que acaba con la confusión de lenguas que produjo la división en pueblos y naciones. che termina con la confusione delle lingue che produce divisioni. Tenemos la dispensación de la promesa, que acaba con Israel sometido a esclavitud en Egipto. Che poi la dispensazione della promessa che termina con Israele sottomesso come schiavi in La Egitto. ley acaba con Cristo crucificado, La legge termina con Cristo crocifisso, quien cuando muere pone a la tierra a temblar y produce tinieblas. che quando muore la terra trema e vengono prodotte tenebre. Y también el velo del templo de Jerusalén se rasga, ¿verdad?, en dos. E anche il Tempio di Gerusalemme si divide in due. En este caso, hermanos, el juicio que era para nosotros lo llevó el Señor Jesucristo en la cruz del Calvario. In questo caso il giudizio che era per noi l'ha portato il Signore Gesù Cristo nel Calvario. En el sexto lugar, en la dispensación de la gracia, Il sesto, la dispensazione della grazia, termina con el juicio de la iglesia siendo arrebatada termina con il giudizio della Chiesa che viene rapita y con el anticristo que inmediatamente se presenta en el mundo, e con l'anticristo che si presenta nel mondo, con engaño primero y luego con terror. prima con inganno, poi con terrore. Engaño durante 3 años y medio Inganno nei primi 3 anni e mezzo y terror en los otros 3 años y e medio. terrore negli altri 3 e mezzo. No tenemos tiempo de entrar en detalles, Non abbiamo tempo di entrare in questi dettagli. pero lo peor que le puede ocurrir al mundo en este momento, hermanos, Però la cosa peggiore che può succedere al mondo in questo momento no es que Vladimir Putin
envíe un misil non è che Putin invii un missile o que el precio de los alimentos se dispare. o che il prezzo degli alimenti esploda. Lo peor que le puede ocurrir al mundo es que la iglesia se vaya, La cosa peggiore che può succedere al mondo è che la Chiesa vada via, porque cuando la iglesia salga de aquí, hermanos, perché quando la Chiesa sarà rialzata, esce da questo mondo, todo lo que está allí en Apocalipsis va a comenzar a suceder. tutto quello che è descritto in Apocalisse lì incomincerà. Ese misterio de la iniquidad de que habló Pablo también, Quello che Paolo definì come il mistero dell'iniquità, que ahora mismo está detenido por la iglesia, che in questo momento è detenuto dalla presenza della Chiesa. se va a desatar en todo el mundo, así como cuando se rompe una represa, un dique y suelta las aguas. E si riverserà nel mondo così come quando si rompe una diga e l'acqua inonda. También quiero mencionar el juicio que vendrá al final de la gran tribulación, Voglio nominare anche il giudizio che ci sarà alla fine della grande tribolazione, donde allí en Armagedón nuestro Señor Jesucristo va a vencer al anticristo lì in Armageddon, dove Gesù vincerà l'anticristo y Satanás será atado por 1000 años, como ya dijimos. e Satana sarà legato per 1000 anni, come abbiamo detto. Y la última dispensación, la del milenio, va a terminar con el cielo y la tierra destruidos por fuego. E l'ultima dispensazione, quella del millennio, terminerà con il cielo e la terra distrutti dal fuoco. Para dar lugar al juicio final. E lì ci sarà il giudizio finale. Dice Juan que el cielo y la tierra huyeron de delante del trono de Dios. Dice Giovanni che il cielo e la terra fuggirono dalla presenza di Dio. Quiero compartirles otro tema también, hermanos, Voglio introdurvi un altro tema, fratelli, y es la verdad de que Dios desciende en cada dispensación. che è la verità che Dio scende, si introduce in ogni dispensazione. Esta expresión descender, Questa espressione di scendere, así como la expresión bajar, così come il termine scendere, abbassare, entrare, son expresiones bíblicas, por supuesto, sono espressioni che troviamo nella Bibbia, ovviamente, pero son antropomórficas, son simbólicas, ilustrativas. però sono antropomorfe, sono illustrative. Por eso cuando decimos que Dios desciende o baja, Perciò quando noi diciamo che Dio scende o si abbassa, lo que estamos diciendo en realidad es que Dios se manifiesta de alguna manera. quello che in realtà noi vogliamo dire è che Dio in qualche modo si manifesta. Dios en realidad está en todo lugar, mis hermanos, Dio veramente sta in ogni luogo, pero no en todo lugar Él manifiesta su presencia. però non in tutti i luoghi Lui manifesta la sua presenza. Por ejemplo, cuando Adán y Eva estaban en el Edén, Ad esempio, quando Adamo ed Eva stavano nell'Eden, dice que de vez en cuando Dios descendía y hablaba con ellos. viene detto che ogni tanto Dio scendeva a loro. Vamos a poner ahí inocencia. Mettiamo ecco l'innocenza. Y hubo un día que Dios descendió, pero para juzgar a Adán y Eva por su desobediencia. E però viene detto che un giorno Dio scese per giudicare Adamo ed Eva della loro disobbedienza. Lo mismo durante la conciencia, Dios desciende para comisionar a Noé. Durante la coscienza Dio scende per commissionare a Noè. Durante el tiempo del gobierno humano, Dios dice, descendamos y confundamos su lengua. E durante il governo umano viene detto scendiamo e confondiamo le lingue. Durante el tiempo de Abraham, Dios desciende a hablar con él y luego también desciende para hablar con Moisés, como ya dijimos. E durante la promessa Dio scende per parlare con Abramo prima e poi anche con Mosè. Durante el tiempo de la ley, Durante il tempo della legge, ya casi al final, Dios se manifiesta en carne por medio de Jesucristo. Dio si manifesta in carne per mezzo di Gesù Cristo. Aleluya, alguien dele la Amén. gloria a Jesucristo. Amen. Durante el tiempo de la gracia, Jesucristo desciende a nosotros en forma de Espíritu Santo. Durante il tempo della grazia Gesù Cristo scende a noi in forma di Spirito Santo.
Pero no es que Él descienda, hermanos, es que Él habita en nosotros, ¿verdad? Veramente non è che scende, lui abita in noi Él se manifiesta en nosotros. e si manifesta anche. Durante la gran tribulación, hermanos, E durante la grande tribolazione, Jesucristo descenderá para pelear por su pueblo Israel. Gesù Cristo scenderà per combattere per il suo popolo Israele. Y durante el milenio Jesucristo habitará 1000 años en la tierra para reinar sobre ella. E durante il millennio Gesù Cristo abiterà 1000 anni nella terra regnando su essa. Gloria a Dios. Todo esto nos enseña, hermanos, que Dios no nos ha dejado nunca. Questo, fratelli, ci fa capire che Dio non ci ha mai lasciato. Dios no ha abandonado al hombre como algunos piensan. Dio non ha abbandonato l'uomo come qualcuno dice. Él ha estado ahí presente en cada dispensación. Lui è stato sempre presente in ogni dispensazione. Ahora bien, ya casi para terminar, mis hermanos, E allora, già avvicinandoci alla fine, cada dispensación tiene 4 protagonistas ogni dispensazione ha 4 protagonisti, principales. i principali ovviamente, Tiene a Dios estableciendo un pacto con el hombre, e cioè Dio che stabilisce il patto con l'uomo. tiene al hombre lamentablemente fracasando y provocando una crisis, C'ha l'uomo che purtroppo fallisce e provoca la crisi, tiene el juicio divino como castigo por la desobediencia, c'ha il giudizio divino come castigo per la disubbidienza, pero también la misericordia de Dios dándonos una nueva oportunidad. Gloria a però Dios. anche la misericordia di Dio che offre una nuova opportunità. Mis hermanos, la actual crisis mundial que estamos viendo, Cari fratelli, l'attuale crisi mondiale che stiamo vivendo, que no comenzó en 2020, comenzó en el siglo pasado, che non è incominciata nel 2020 ma nel secolo scorso, Primera Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, con le guerre mondiali, la entrada de las drogas, del rock and roll, l'entrata quindi della droga, rock and roll, rock, música rock, delle musiche rock, sì. la entrada de Hollywood, L'entrata di Hollywood, ahora Bollywood también, el divorcio, il divorzio, tutti aspetti, segni di la homosexualidad. omosessualità. Todo esto ya viene, hermanos, de décadas atrás. Tutto questo viene già da lontano, Pero en estos últimos años se viene agravando, empeorando rápidamente. ma in questi ultimi anni sta tutto peggiorando velocemente. Y todo esto que mencionamos es una evidencia dramática de un nuevo y rotundo fracaso humano. Tutto questo in evidenza drammatica di un nuovo fallimento umano, Como también una señal inequívoca de la llegada de un nuevo juicio de Dios. e sono anche segni inequivocabili di un nuovo imminente giudizio da parte di Dio. Tiene que bajar el Señor a juzgar, hermanos. E allora il Signore deve scendere per giudicare. No tenemos ya tiempo de hablar de ese juicio hoy. Non abbiamo il tempo di parlare questa sera di questo giudizio. En una próxima sesión, si Dios nos permite, hablaremos de ese juicio y de otros juicios que se aproximan. E nella prossima sessione parleremo di questo giudizio e di altri che si stanno avvicinando. Por ahora, hermanos, solo diremos lo que para todos aquí ya es muy obvio. Ora andremo solo a ribadire quello che già è abbastanza ovvio. Las condiciones de la vida económica, Le condizioni economiche della vita, de la vida social, moral y espiritual del mundo empeoran día tras día. e la vita sociale, spirituale dell'uomo peggiorano giorno dopo giorno. Eventos alarmantes están teniendo lugar en la escena nacional e internacional. Ed eventi allarmanti stanno avendo luogo a livello nazionale e internazionale. Hermanos, nadie puede dudar de que la actual dispensación de la gracia se está acabando. Nessuno può dubitare che l'attuale dispensazione sta terminando. Está lista para terminarse, hermanos. È pronta per terminare. Y lo sabemos porque cada vez que a hombres y naciones se les agotan los recursos,
E lo sappiamo perché ogni volta che uomini e nazioni si adempiono ai ricorsi, la Biblia y la historia nos enseñan que un juicio divino viene. e la Bibbia e la storia ci insegnano che un giudizio divino viene. Todos los recursos del ser humano, todas las ideas están fracasando, hermanos. Tutte le idee, i ricorsi umani stanno fracassando, stanno venendo meno. Todos esos ismos están demostrando que no funcionan. Tutti questi ismi stanno dimostrando che non funziona, la cosa non funziona. El capitalismo, el comunismo, Capitalismo, comunismo, el ambientalismo, el socialismo, ambientalismo, socialismo, el feminismo. femminismo. Nada de eso va a salvar al hombre de lo que viene, hermanos, Niente di questo salverà l'uomo da quello che sta per succedere, porque esta dispensación se está terminando. perché questa dispensazione sta terminando. Entonces está más que claro que lo que debemos esperar en los próximos días E allora è chiaro quello che noi dobbiamo aspettarci nei prossimi giorni. no es alguna tabla de salvación humana Non c'è un tavolo di salvezza umana o política o un tavolo politico o milagrosa. o miracoloso. Hermanos, la Biblia dice que es maldito el hombre que confía en el hombre. La Bibbia dice, maledetto l'uomo che confida nell'uomo. Dice también que es mejor confiar en Jehová que confiar en el hombre. Aleluya. E dice che è meglio confidare in Dio che confidare nell'uomo. Oh, hermanos, yo siento la presencia de Dios esta Io sento noche. la presenza di Dio in questo momento. Hermanos, debemos esperar una sola cosa Noi dobbiamo sperare una sola cosa, dobbiamo y attendere, es en Dios. in Dio, Es que Dios intervenga, che Dio intervenga es que Dios vuelva, hermanos, e che Dio ritorni y Él ponga sus manos sobre todo lo que está pasando en este mundo. e Lui metta la sua mano su tutto quello che sta succedendo in questo mondo. Y cuando nuestro Señor Jesucristo lo haga, hermanos, E quando il Signore lo farà, Él va a cambiar definitivamente el curso de la historia, Lui cambierà definitivamente il corso della storia, porque Él va a traer una dispensación de justicia. perché Lui porterà una dispensazione di giustizia. Él va a juzgar a los hombres, Él va a juzgar a las Lui naciones. giudicherà gli uomini e le nazioni. Habrá paz verdadera, hermanos. Ci sarà una vera pace, Habrá orden auténtico, hermanos. ci sarà un vero ordine Y todo esto está muy cerca ya. e tutto questo è molto vicino. Quienes sabemos un poquito de profecía bíblica, Noi che conosciamo un po' di profezie bibliche, debemos analizar los eventos actuales, lo que vemos en las noticias, noi dobbiamo esaminare gli eventi, quelli che noi udiamo nei telegiornali, pero no carnalmente, hermanos, sino a la luz de la palabra del Señor. ma non carnalmente, ma alla luce della parola di Dio. Y debemos prepararnos para lo que viene. E dobbiamo essere pronti per quello che sta per succedere. Lo repito, debemos prepararnos para lo que viene, E lo ripeto, dobbiamo essere pronti per quello che verrà, pero no con miedo, hermanos, ma non con paura, pero no como los preppers que esconden alimentos bajo tierra, non come coloro che nascondono il cibo sottoterra, sino con esperanza, con tranquilidad, ma con speranza, con fiducia, con acción de gracias, con regocijo. con azioni di ringraziamento, con gioia, Dijo el Señor, cuando vean que todas estas cosas empiezan a suceder, perché il Signore dice quando voi vedete tutte queste cose che iniziano a succedere, levanten vuestra cabeza porque vuestra redención está cerca. alzate le vostre teste perché la vostra redenzione è vicina. Puestos los ojos en Jesús, iglesia, Metti gli occhi in Gesù, Chiesa, con nuestra mirada puesta en el galardón, así como Moisés. con il nostro sguardo messo nella ricompensa, così come Mosè. Hermanos, nunca como ahora fue tan importante y urgente Mai come ora è tanto importante e urgente que arreglemos nuestra vida con Jesucristo en acuerdo con su palabra. e aggiustiamo la nostra vita in Gesù Cristo secondo la sua parola. Alguien diga ahí en su casa, tengo que arreglar mi vida con Jesús. Qualcuno che dica lì dove voi siete, devo aggiustarmi con Gesù, Tengo que estar a cuentas con mi Dios.
devo stare d'accordo con il mio Dio. Hermanos, cada hombre y mujer de este mundo necesita arrepentirse y ser bautizado conforme a Hechos 2:38. Ogni uomo di questo mondo ha bisogno di pentirsi ed essere battezzato secondo Atti 2:38. Cada hombre y mujer debe reconciliarse con su Dios Ogni uomo e donna deve riconciliarsi con Dio y hacerse miembro de este cuerpo que es la iglesia. e Aleluya. diventare membro di questo corpo che è la Chiesa. Y cada uno que por medio del bautismo obtenga el perdón de sus pecados E che ognuno per mezzo del battesimo ottenga il perdono dei peccati debe llenarse del Espíritu Santo con la evidencia de hablar nuevas e lenguas. deve essere riempito dello Spirito Santo con l'evidenza di parlare nuove lingue Y no se debe quedar ahí, e non deve restare lì, sino que debe esforzarse por producir el fruto del Espíritu en su vida. ma deve anche sforzarsi per produrre il frutto dello Spirito nella propria vita. Si en verdad quiere estar de pie en el levantamiento de la Se iglesia, veramente vuole restare in piedi quando la Chiesa sarà rialzata, si en verdad quiere hacer parte de ese grupo maravilloso de creyentes que se van con Cristo. se vuole fare parte di questo gruppo meraviglioso di persone che andranno con il Signore. ¿Cuántos en esta noche quieren estar listos para el levantamiento de la iglesia? Quanti vogliono essere pronti questa sera per il rialzamento della Chiesa? ¿Va a estar listo usted, mi hermano, mi hermana? Sarai pronto, fratello, sorella? Cristo viene pronto. Cristo viene, Cristo viene pronto. presto, presto. Aleluya. Ha sido un placer, mis hermanos, entregarles este mensaje esta noche. È stato un piacere, fratelli, comunicarvi questo messaggio stasera. Si usted lo ha recibido en su corazón, escriba un amén allí o levante sus manos y alabe a Dios. Se tu l'hai ricevuto, scrivi un amen o alza la tua mano e adora il Signore in questo momento. Gracias, mis hermanos. Dios Gracias. los bendiga. Les amo Aleluya. mucho. Vi amo, fratelli, Dio vi benedica. Entrego este lugar a quien corresponda. Lascio il posto a chi corrisponde.